La grande muraglia La Cina fu invasa dai manciuti Ciò che rimane di quest'opera gigantesca Che attraversa su ponti Due volte il fiume giallo E dell'epoca dei Ming La muraglia segna ancora il limite Fra la regione delle steppe mongole e la Cina Ed è stata prolungata A Levante da una palizzata Si calcola uno sviluppo totale Di circa 3000 km La drum car La aLE Grazie a tutti.